Ho più di gas, eh? Dagli un po' di più! Bravo! Perché lui sbaglia a fermarsi, continua a fermarsi! Vedi? Vedi? Ogni volta... No, è in prima adesso! Allora come va la prima? Non devi fermarti! Vincino! Ascolta il 63! Eh, qua devi stare tanto indietro, eh? Rallenta meno, Luigi! Ti fermi troppe volte! Cioè, continui a fermare! Vai lì più dietro e lasciala correre via! Perché ti va via in prima! Sì, ne non serviva! Qua siamo proprio contro sole, però, eh? Eh? Sono proprio contro sole, dico! Non fare! Cazzo, è di così! Oh, in due gliel'abbiamo detto, eh? In due! Via, via! Non ti fermare più! Non fermarti più lì, eh! Cazzo, è di così! Non ti fermarti! Non fermarti! Non fermarti! Non fermarti! Non fermarti! Non fermarti! via via ieri era troppo tardi ormai l'ha capita è sbagliato però un po' già meno che è? devo non pagare, tagliamo un po' se ti fai metto un po' con quanto a 30 euro? l'unico 30 è pagare un metico via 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 via